Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati su Narquiz e benvenuti in questo nuovo video tutorial. Siete stanchi di utilizzare oggetti 3D rigidi all'interno dei vostri progetti? Allora siete nel posto giusto, perché oggi vi mostrerò come è possibile realizzare da zero in pochissimi minuti delle famiglie parametriche di arredo, in modo che possiate personalizzare i vostri progetti al meglio. E perché no, utilizzare queste famiglie anche in altri progetti, in progetti futuri, in modo da poter avere una sorta di biblioteca a cui poter attingere ogni qualvolta abbiate bisogno dei vostri arredi. Prima di iniziare però ragazzi, vi chiedo come al solito di lasciare un like al video nel caso in cui vi piaccia, di iscrivervi al canale, molti di voi guardano i miei contenuti ma non sono iscritti, e di attivare la campanellina per restare aggiornati sui nuovi contenuti che arriveranno. Allora ragazzi, la prima cosa che dobbiamo fare è scegliere un template per la realizzazione della nostra famiglia. Pertanto mi reco sotto la voce famiglie su nuovo e andrò a scegliere o arredo metrico, perché nel caso specifico nel caso in questione vogliamo realizzare una famiglia di arredo, oppure in alternativa il template modello generico metrico, e poi cambiare la categoria della famiglia successivamente. Siccome abbiamo detto che vogliamo realizzare una famiglia di arredo, vado a scegliere arredo metrico e vado ad aprire il template. Benissimo, questo rappresenta il punto di partenza per qualsiasi famiglia di arredo, sia essa una sedia, un tavolo, persino un divano. La prima cosa che dovremo fare adesso è realizzare le fondamenta della nostra famiglia, quindi realizzare i nostri piani di riferimento. Sostanzialmente è come se andassimo a creare una sorta di marionetta. Le mani rappresentano i parametri della mia famiglia, i fili sono rappresentati dai piani di riferimento che andremo a realizzare adesso, e la figura in sé per sé, la marionetta in sé per sé, è rappresentata dalla geometria 3D della famiglia. Quindi non faccio altro che recarmi nella scheda Crea, gruppo riferimento, piano di riferimento o scorciatoia da tastiera RP. A questo punto andrò ragazzi a realizzare i 4 piani di riferimento in pianta della mia geometria per vincolare la mia geometria. Off topic, andremo a realizzare un tavolo parametrico perché pare che non l'abbia ancora detto. Quindi vado a realizzare un piano di riferimento qui a sinistra, un altro verticale qui a destra e 2 orizzontali, uno sopra qui al di sopra dell'asse orizzontale e uno qui in basso. Non vi preoccupate molto in questa fase ragazzi che se i piani di riferimento non siano simmetrici rispetto a quelli che erano già presenti all'interno del template, andremo a riallineare, a rendere tutto più simmetrico per mezzo dei parametri. Una cosa importantissima e che parte del mio workflow di lavoro nel momento in cui creo famiglie parametriche è la rinominazione dei piani di riferimento. Quindi vado a selezionare il piano di riferimento a sinistra e vado a dire a Revit che il nome di questo piano di riferimento è sinistra. Avrà tutto più senso nel corso della costruzione della famiglia. Lui è destra. Lui è lato alto, lato basso. A questo punto mi reco nella vista prospetto fronte e vado a realizzare un ulteriore piano di riferimento qui in alto. Lui sarà superficie tavolo. Mi reco nuovamente in piante dei pavimenti, nel mio livello di riferimento, e a questo punto ragazzi iniziamo a realizzare le linee di quota in modo da poter poi generare i parametri, che sono ragazzi ciò che rendono flessibile e adattabile la mia famiglia parametrica. Non dovrò fare altro che recarmi nella scheda a nota, scegliere lo strumento allineata e iniziare a realizzare una linea di quota in questo modo, quindi prendendo anche l'asse verticale del mio template e digitare poi sulle 2 lettere EQ, in modo da rendere equidistante la distanza tra il piano di riferimento sinistro e l'asse verticale e il piano di riferimento destro e l'asse verticale. Stessa cosa andrò a fare per quanto riguarda i 2 piani di riferimento orizzontali, quindi vado a rendere anch'essi equidistanti dall'asse orizzontale. Poi andrò a realizzare una prima quota orizzontale per collegare i 2 piani di riferimento laterali e una seconda quota per collegare quelli orizzontali. La prima quota, cioè questa orizzontale, accoglierà il parametro larghezza del tavolo e la quota verticale accoglierà il parametro profondità. Quindi vado a selezionare la prima quota e vado qui in alto a dire a Revit di creare un parametro. In questo caso voglio realizzare per quanto riguarda larghezza e profondità 2 parametri di tipo,
Quindi lascio la spunta su tipo, parametro di famiglia va benissimo, e vado a dare un nome al mio parametro, larghezza in questo caso. Ovviamente ragazzi il tipo di dato di questo parametro è lunghezza poiché è stato generato da una quota lineare. Fosse stata la quota una quota angolare, ovviamente avremmo avuto qui un tipo di dato angolo come tipo di dato, e questa è un'informazione molto importante ragazzi, perché adesso nel caso specifico abbiamo creato un parametro a partire da una quota lineare, cioè cliccando prima la quota lineare e poi dicendo a Revit, ok, creami un parametro da questa quota. Ma c'è un'alternativa, vado innanzitutto a confermare l'operazione. È possibile creare un parametro anche senza cliccare in primis una quota lineare, semplicemente recandoci sotto tipi di famiglia e dire a Revit in questo caso di creare un parametro. E vedete qui ho la possibilità di scegliere il tipo di dato. Visto che Revit non sa che tipo di parametro voglio creare, ho una lista, ho questo drop down menu dove ho la possibilità di scegliere che tipo di parametro sarà, diversamente da quello che abbiamo fatto poco fa nel modello. Ho selezionato prima una quota lineare e poi ho detto a Revit di creare da quella quota lineare un parametro che sarà ovviamente per forza di cose un parametro del tipo lunghezza. Poi vado a realizzare, vado a parametrizzare l'ulteriore quota che ho in pianta, questa qui della profondità, vado quindi a selezionare il nuovo parametro, anche in questo caso sarà un parametro del tipo profondità, vado a selezionare ok, poi mi reco nella vista di prospetto fronte, vado a realizzare un'ulteriore quota lineare, questa quota accoglierà il parametro altezza. E ragazzi fondamentalmente il gioco è fatto, perché non dovremo fare altro che adesso realizzare la nostra geometria 3D che vincoleremo poi ai piani di riferimento. Quindi mi reco nella scheda crea, vado a scegliere estrusione. Prima di disegnare il profilo per la mia estrusione vado però a dire a Revit di impostare un piano di lavoro. Questo perché voglio disegnare sul piano di riferimento superficie tavolo. Se vi ricordate, vado un attimo a confermare l'operazione, si tratta del piano di riferimento che è visibile nella vista di prospetto fronte che ho vincolato al parametro altezza. Quindi mi reco nuovamente ovviamente nella pianta livello di riferimento, altrimenti non posso schizzare il profilo della mia estrusione, e vado a scegliere il rettangolo e vado a dispormi all'interno del quadrato formato dai 4 piani di riferimento, disegnando un profilo di questo tipo, per poi andare a vincolare attraverso lo strumento allinea le linee del profilo con i piani di riferimento. Quindi vado a selezionare prima un piano di riferimento e poi la linea che voglio vincolare e a chiudere il lucchetto. Lo vado a fare per tutti e tre i lati. E confermo poi l'operazione. A questo punto vado un attimo a cambiare lo stile di visualizzazione della mia vista portandolo sombreggiato in modo da visualizzare meglio la geometria che ho realizzato. Poi mi reco nella vista di prospetto fronte e quello che voglio fare ragazzi è utilizzare creare un ulteriore piano di riferimento qui in basso, creando un'ulteriore quota lineare collegando questi due piani di riferimento qui e dire a Revit che questa quota lineare qui accoglierà il parametro spessore piano di lavoro. Spessore piano di lavoro. Sarà in questo caso però un parametro di tipo istanza e vado a selezionare ok. A questo punto non dovrò fare altro che selezionare la mia geometria e portare il bordo superiore della geometria 3D a coincidere con questo piano di riferimento qui e dire a Revit di vincolarlo. A questo punto voglio testare parte dei parametri che ho appena realizzato, non devo fare altro che spostare un po' il modello sul lato destro, aprire tipi di famiglia e andare a cambiare qualche valore che ho appena parametrizzato. Quindi vado a cambiare altezza portandola a 70 cm, quindi 700, vado a selezionare applica e vedete ragazzi il piano di lavoro, la geometria 3D che ho appena realizzato si sposta di conseguenza, così come spessore piano di lavoro dovrebbe poi modificare lo spessore solo della geometria, quindi del piano del lavoro del tavolo. Vado a digitare applica, i parametri funzionano correttamente. Vado a testare anche quelli realizzati in pianta, quindi mi reco nella pianta a livello di riferimento e vado anche in questo caso a modificarne i valori, quindi di larghezza 1500 mm e profondità 700. Perfetto.
E ragazzi, utilizzando lo stesso principio non andrò a fare altro che realizzare i piedi del tavolo, quindi vado, intanto ho ripristinato lo stile di visualizzazione wireframe per poter guardare attraverso la geometria, quindi vado con RP scorciatoia da tastiera a realizzare gli ulteriori piani di riferimento che mi occorrono per la realizzazione, scusate, dei piedi del tavolo. Vado a questo punto a creare anche le quote lineari che accoglieranno il mio nuovo parametro spessore piede del tavolo, in questo modo, avendo cura di selezionare prima il piano di riferimento principale e poi quelli secondari che rappresentano le dimensioni dei piedi del tavolo. Vado a selezionare in questo caso le due quote che ho appena creato e dire a Revit che queste due quote accoglieranno il parametro spessore piede tavolo, la mia geometria. Prima di procedere però vado a reimpostare come piano di lavoro livello di riferimento, molto importante, altrimenti Revit mi selezionerà, mi imporrà come piano di riferimento quello che ho selezionato precedentemente, quindi superficie tavolo. Questo non lo voglio, quindi livello di riferimento che sostanzialmente rappresenta la mia vista di pianta principale della famiglia. Vado a digitare ok e vado a schizzare il profilo della mia estrusione in questo modo qui. Vado poi a scegliere a linea e a vincolare i lati del profilo con i piani di riferimento, chiudendo il lucchetto. A questo punto non dovrò fare altro che confermare l'operazione di estrusione, mi reco nella vista di prospetto fronte e col comando allinea ancora una volta vado a vincolare il bordo superiore del piede del tavolo con questo piano di riferimento qui. La stessa operazione la ripeto per gli altri tre piedi del tavolo, quindi vado a selezionare a nota allineata, vado a realizzare le mie quote lineari in questo modo qui. Vado poi a selezionarle tutte e vado a dire a Revit che queste quote accoglieranno il parametro spessore piede tavolo. E a questo punto non devo fare altro che realizzare le altre tre geometrie. Quindi mi reco nella scheda crea oppure vado a prendere quella che ho appena realizzato, vado a copiarla n volte e vado a vincolarne i bordi ai piani di riferimento. Vado a fare un check anche nella vista fronte di prospetto per capire se anche le altre geometrie sono state vincolate al bordo inferiore della superficie del tavolo. Vedete ragazzi, soltanto quella iniziale, dobbiamo vincolare anche le altre tre, quindi vado a scegliere di nuovo a linea, vado a selezionare una volta il bordo inferiore e poi i bordi delle altre geometrie, chiudendo il lucchetto. A questo punto non devo fare altro che recarmi una vista 3D che potete aprire anche qui in alto e iniziare a testare la vostra famiglia. Quindi andrò a cambiare il valore dello spessore del piede del tavolo portandolo a 50 mm, circa 5 cm troppo poco, o forse va bene. Spessore piano di lavoro l'abbiamo testato prima, vediamo come si comporta in relazione ai nuovi parametri che abbiamo creato. Funziona. Profondità, altezza e lunghezza. E ragazzi, sostanzialmente questo è il design, la magia del design parametrico, un unico modello, infinite possibilità per personalizzare i vostri progetti, il design dei vostri progetti. Posso eventualmente anche assegnare del materiale alle geometrie che ho appena utilizzato, anche diversi materiali, quindi supponiamo di voler assegnare un materiale alla geometria del piano di lavoro, quindi non devo fare altro che recarmi, di selezionare il piano di lavoro, di recarmi nella finestra delle proprietà, sotto la voce materiale, dire a Revit di associare un parametro a questa geometria, cliccando su questo bottone qui, e creare un nuovo parametro. Questo sarà il mio parametro materiale piano di lavoro di tipo e le altre geometrie avranno invece il materiale, un nuovo parametro, vale a dire materiale piedi. A questo punto, se mi reco nella finestra tipi di famiglie
e se dovessi al campo materiale piano di lavoro cliccare su questi tre punti qui e assegnare un materiale, per assurdo vetro, seleziono ok, seleziono ancora una volta ok, vedete, attivo la stile visualizzazione realistico in modo da visualizzare il materiale. Vedete il piano di lavoro si mostra trasparente con questa colorazione verde acqua associata al materiale che abbiamo appena assegnato. Ragazzi, nel caso in cui siate interessati ad ulteriori approfondimenti sul tema creazione famiglie parametriche, potete iniziare a consultare il video tutorial sulla creazione di un'etichetta parametrica per le porte e il tutorial sulla creazione di una porta parametrica. Trovate entrambi i video tutorial sul mio canale. Io intanto vi auguro una buona serata, spero abbiate trovato interessante il video. Se così fosse, vi prego di lasciare un like qui sotto, di commentare nel caso in cui abbiate delle domande e noi ci risentiamo nel prossimo tutorial. Ciao!